No! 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 Basta applaudire! No! Fermi! È tutto sbagliato! Il riflettore era in ritardo! Ti sei perso la mia entrata! E dove era? Dimmi! Dov'era il leone? Tanzante! Ehi! Io ti conosco! Ho visto il tuo manifesto a Shellstown! Tu sei l'uomo clown! Oh... Binky, giusto? Buggy! Buggy il clown! Buggy il pazzo sgargiante! Buggy il giullare geniale! Wow! Hai davvero tanti nomi! A naso direi che nel mare orientale sei famoso! Che cosa hai detto? Che a naso mi sembri famoso! NASO! Stai prendendo in giro il mio naso! Beh... In realtà no! Ma ora che me lo fai notare... È il tuo vero naso! Oh! Grazie a tutti! Grazie a tutti